No, no, sbagliato. Anche quella, ma devi sapere, fai i trucchi. Perché io ti fa tutto, insomma tutto. Revolution, da 250 volte lo faccio. L'ammazziamo, ok? Aspetta, l'ammazzate, l'ammazzate. L'ammazzate. Aspettiamo, aspettiamo, aspettiamo. Perfutt live, o anche su YouTube. Un minut. Un minut, o anche perfutt video live, o anche su YouTube. Attento, attento. L'ammazzate, attento. Si, si, si. Aspetta eh, a matare! Ci ha voluto, ci ha voluto Basta basta, non sei l'ultimo Basta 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 Riparate le parierie Riparate le parierie D'accordo D'accordo Vai, quello che c'ha de meno D'accordo Vai, apri Apri tu Apre Va Si Si, io apri quell'altra Qui sopra Tranquillo, tranquillo Vado su, vado soffrendo quell'altra Raga Scusate una cosa, posso dire una cosa a tutti quanti Questa è il Panzer Lasciateli a me il Panzer Tre Panzer per fare lo scudo modificato Lasciateli a me il Panzer Scusate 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 D'accordo Scusate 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 Vai, ammazzare uno! No, ammazzare, ammazzare! Abbiamo spiegato uno adesso! Aspetta! Ammazzò io che dobbiamo con le altre porte! Ammazzò io che dobbiamo con le altre porte! E' un'altra parte! Aspetta, aspetta! Aspetta, aspetta! Andiamo, andiamo, andiamo! Andiamo! Non uccidete! Non sparate, per favore! Faccio lo scuso! Vai, vai! Perché lo scuso serve al boss! Serve il modificato, capito? Si! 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 Sì, abbiamo un po' tutto a due, però è famicizia. Certo, c'è stato un po' il cupton scipe. Aspetta, eh. Un cervello ti fa male? Ah, l'erba che è sfumata. Sì. Omir. Omir, come ti vedete che ho scutato? Ha detto lo scudo, ha detto lo scudo, ha detto lo scudo, fai lo scudo. Non c'è quello che si riuscita. Non c'è quello che si riuscita. Non c'è un po' il bambino. Non c'è un po' il bambino. No, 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 no Quanto tempo da? Viste a spiegare come deve fare, deve fare ragione Posso che fugga i randdi due cienghe di un'altro Vai, mati, mati Vai! Puta! Uno! No! Ammazzalo! Ammazzalo! No! Dove sopra e poi solto! Vevo! Anche io! scammarmo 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 si si Cosa c'è il zoom? Vai, ammazzo io allora, dai! Guarda il mio, guarda il mio! Eh, aspetta eh! L'abbiamo spregato perché aspetta eh! Allora, guarda che c'è un segno! Guarda che c'è un segno! Lasciamo l'ultimo, l'ultimo quattro zombie! Fatta anche qui! Lasciamo l'ultimo quattro zombie! Quattro zombie! Quattro zombie! Quattro zombie! Ammazzo! Ammazzo lui! Ok! Ecco, si guarda, si treni ammazzatele! C'è uno da dei schieni! Si guarda! Beh, un ammazzatele però! Eh! Stop it! Eh! Che te volevo dire? Lo sai che dove si fa? Dove si trovava il boss? Le mechere o i brici! Ma quanto sa il cinese? No! Non voglio essere cinese io ragazzi! Non voglio essere cinese no! No! Sul stamattina no! Ma no! Perchè? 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 E' un po' di soldi. Ma che c'è la mia raccetta? C'è un po' di soldi? Sperto. Sperto, sì, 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 ti lasciano uno. Ci sono due in giro. Uno, e posso lasciare? Sì, sì, tranquillo, tranquillo Ammazza Ecco, te lo porto qua io, dai Aspetta, aspetta, te lo porto io Te lo porto io Oh, no, sto culo Dai una cortellata Dai una cortellata a chi? Aspetta, eh, aspetta, aspetta Vai! Aspetta, aspetta, aspetta Oh, no, no, aspettamo tutti insieme, no, no Aspetta molto insieme Ok Vieni, uno sa qui, uno sa lì sopra Sì, uno sa lì sopra Aspetta, non aspettamo solo di nuovo Perché andiamo insieme, se ha tos precato tanto sordi, capito? Se ha tos precato tanto sordi Ok, adesso, non ne� percente, no, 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 no E' non mi guardo, non mi guardo, non mi guardo, non mi guardo tranquillo, tranquillo oh quante volte sarà che ho veduto sto bosso? io non lo sape tu? non so come te che hanno eh miri miri tu quando io gioco invidami invidami ti aiutavo a fare gli serega di andrea io mi chiamo marco che c'era iiris pato vanno vanno vanno, vanno che vanno vanno come me parà E voi, mi trova quello che... Lasciamolo subito Lasciamolo Eh, quando parte il missile devi andare dentro Quando mi parte il missile, che li fa dentro Sto a capare il pezzo Sto a capare il pezzo del aimerop Sto a capare il pezzo Eh Eh Ti Ti ando, devi mirar qui Devi mirar qui sotto, guarda Ti Ti Qui sub, va qui sub, va qui sub Vedi Allora, andrei mettete qui tu C'hai il compito del ragnaro Il ragnaro Ci No, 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 no Lui ci nessuno, aspettiamo �dire, aspettiamo il racket Se parte da solo No, no Ogni 5 minuti Tu, vieni dentro E voi controllate pe pregге qui, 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 qui cerca un nome tu controlla qui dopo controlla qui, eh guardate, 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 guardate tutti dentro fai il paccio per razzo tu qui, tu qui ci, ci, vai qui, vai qui tu qui tu qui miri guarda qui attendo zombie guarda zombie il c'è un po' il c'è un po' il c'è un po' il c'è un po' nooo nooo il c'è un po' bravo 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 ca è una baggera guarda guarda andate, andate andate, andate, lasciate l'ultimo andate oh no, that's what it means it is 8-1-1-5 in your process it's ultimo, it's ultimo it's ultimo, it's ultimo oh no miri, what does it mean it's ultimo si scuola la merda si scuola la merda si scuola la merda che vuol dire si scuola la merda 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 ba non sono i miei Devo aspettare il razzo, ma fai partire così Andrea, ma fai partire Mi cacciano tutti i quadrati rossi Mi cacciano tutti i quadrati rossi Eh No, solo con l'arco E qui E qui No, no No, io solo con l'arco Ma tu sempre con l'arco Io la pistola non gioiscio mai Perché è l'arco che devo pensare Non la pistola Capito? Allora C'è che miro, miro, i pizzi guardano meccanotte E qui due non so schegge Oh, va di saldo, va di saldo Oh, va di saldo Oh, va di saldo Oh, va di saldo Ma hai stione a tu E qui Mi cacciano tutti i quadrati rossi E qui Mi cacciano tutti i quadrati rossi Corre si si ha partito ha partito hai fatto parte il missio no ha partito ha partito ha partito certo 8000 1 mil più ti sei bene se ti sei bene dai non hai passato vai ammazzate ammazzate tutti andiamo anche io l'arra 45 anche io anche io 6 meter sono non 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 è bello il ponderia di trasporto lasciamo un cane lasciamo un cane vai su una gassa su una gassa mi prende una gassa mi prende una gassa mi prende una gassa si si tengo un rato Ah tranquilli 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 nooo no non mi piace non mi piace non mi piace troppo forte no no ho avuto la memoria ho chi chiude e il mi piace o i la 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 vai vai girate i saldi vai girate i saldi è un po' di me non c'è nessuno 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 Sì. Oh no, amico! No! Tranquil! Tranquil! Sto io, tranquil! Eh! Eh! Io che prendo dei zombie! Guarda! Sì! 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 Nocabum, nocabum! Sì! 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 Ho finito tutto io, ho donato la carica Ah, ammazza, ammazza, ammazza Tranquilla, ammazza Va bene, prendilo Ammazza, ammazza, ammazza Ammazza, il colino Finito, ammazza, del pesce Non lo so, è il più difficile che è non lo so si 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 eh lascia l'ultima caramella l'ultima salvi lasciala si salvi che c'hai tu lasciala eeeh no i salvi no i salvi giusto nooo no come no rest no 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 i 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 know i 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